Sì? D'accordo. Abbiamo l'esclusiva. Sei stato davvero unico. Unico io? No, ma voglio farvi conoscere qualcosa di veramente unico. Le Green Leave, il meglio del puro malto invecchiato 12 anni. Un whisky davvero unico. Le poesce sono sempre un successo. Le Green Leave, il gusto di essere unico al mondo.